Bella ragazzi, sono la vostra Betana, questo è un prossimo episodio di Digimon Adventure, continuiamo la nostra avventura e... Siamo qui, il trionfo di Mega Kapu Terimon, già dal titolo si può intuire cosa succederà, quindi... Ehm... Continuiamo! Allora, vi ricordo per l'ennesima volta che qua tutti i personaggi qua sono separati, ok? Ehm, vabbè, poi si rioniranno pian piano piano, ma per il momento sono tutti separati. Allora, formazione, c'è solo lui, iniziamo! Il trionfo di Mega Kapu Terimon, un mega nome che non finisce più. Prima o poi guarda che te le prendi, ma proprio che te le ricorderai per tutta la vita. Va con che faccia da schiaffi. Due mesi dall'ultima... Cioè, dall'ultimo contatto che hanno avuto, presumo. Così... Cioè... Così... ... Vabbè Tentumon è un po' Lamentoso ma perchè è stanco Io direi Giusto giusto di Farci qualche combattimento giusto per farlo Salire un pochino non per qualcosa Ecco già che è a due stelle Un pochino mi preoccupa Infatti cioè gli togliamo poco Però lì ci toglie ancora molto di meno Vai Mini solito Bam E' così però no E' ammutolito Ma dovrebbe bastare forse No non è vero E continuiamo Vai ancora un turno Grande così E se non sbaglio Ok Tutti gli status negativi Vengono automaticamente tolti Eh lui è un problema No Aspetta non di schiena Eh Mi ha toccato E' riuscito a toccarmi la schiena Davvero pensavo che Mi sia preso da lato Almeno invece no Cioè era funesta Che Boh non so se Se tenerlo a lui O Se cambiarlo Non lo so Porca misera Non gli togliamo nulla Proprio Almeno noi ce lo togliamo Dai piedi Almeno Oh miseria però Guarda così possiamo attaccare Due volte però Niente c'è C'è recuperato Deve vacca miseria Vabbè però Ho fatto Breccia Che lo ha Lo ha Indietreggiato Per un po' Meglio così Un chip consumato Vabbè Frammento di ferro Che miseria Ma che mega salita è Questa roba qua Ma non Vabbè Dovremmo esserci Più o meno Nuova scarmata Certo Certo Che cosa è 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 Non lo so Ma Non serve Bello Essere attaccati Da quella cosa Meglio non passare Per di lì Ma non è vero Vabbè Noi Noi Cacca gigante Più avanti Ti preoccupa Non proprio Ma cambiamo strada Vabbè Noi lo sappiamo già Loro non lo sanno Bello Dovrei farlo Anche io Tipo Magari Su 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 una strada Dove Passano tante macchine Metto Un cartello di pericolo Con scritto Attenzione Pericolo di cacca E Vedere E vedere Poi cosa dice la gente Eh ma qua siamo Obbligati Purtroppo Perché altrimenti Io sarei Andato dritto E Aspetta Che cacchio Aspetta Panico E fan con i cartelli E li avrei buttati giù Come un calcio Quante robe ci sono qua Oh E lo faccio Cioè faccio nel senso Il salvataggio Non pensate male Ancora Altri cartelli Ah che rimbambito E cacchio si va qua Ok è diventato G GTA 2 Che è Con La Visuale dall'alto Che è No Questi no Senti Trasformati Facciamola finita Prima questo Perché questo Rompe le balle Via Megapraster Megapraster Izzy Non si è interessato Alla cacca Vero No Ma quando un cartello Dice di non proseguire Mi preoccupo E questo è il tuo Corrioso E prudente E dai Però Izzy Non si è Incercata Alla cacca Che palle Vabbè Sono Però sono anche Curioso Nel sentire Che cosa dicono I vari personaggi Se prendiamo La strada Sbagliata È un vicolo Ceco Guarda caso Cosa succederà Mai Eh io lo so Questo Sbaglio O ho visto Una specie Di triangolo In fondo Cioè Sullo sfondo Anno Di gioca Di gioca Di gioca gettingę ... E cadono sempre più giù. E cadono sempre? Un Digimon molto particolare tra l'altro. Potrebbe sembrare un Digimon di tipo psico ma in realtà non lo è. E cadono sempre? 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 Con tutto l'alfabeto, porca miseria che... Cosa... Ma chi non ha visto l'episodio non potrà mai capire. E cadono sempre? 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 Ma... E cadono sempre? Lamenta, 5 anni... E cadono sempre? La merda è stata? Dire che fai venire il latte alle ginocchia è dire niente Dire che fai venire il latte alle ginocchia Ah, sì Non bisogna questa cosa Ah, non è che cosa Sì, non è che cosa Sì, non è che cosa Totalmente ipnotizzato Eh qua è un po' Sì non è che si sveglia così all'improvviso però vabbè Qu'è un po' Come on. Bye. E' la versione, cioè versione, lo stadio Super. Abbiamo Iera Funesta, ma tanto non serve a niente perché siamo solo io. Vai, corno a demolitore, proviamo, va. Oh, di danni però ne facciamo. Ha, no. Mi è mancato, ok. Allora, se questo vuol dire che lui continua a mancare, vuol dire che ha una bassa probabilità di colpire. Però se quella più probabilità riesce a colpire, farà un danno atroce. Quanto ci scommetti? Prova questo qua. E' mega gigante. No, assorbimento te lo impedisco. Però questa cosa è abbastanza utile. Ok, no, in realtà... Proviamo. Non funziona. No, mi sa che non funziona qua, vabbè. Ehm... Provo un'altra volta e poi mi curo. In realtà non servirebbe perché praticamente è già morto. Sei, sei già morto. Basta una maxisaita per buttarti a terra. Vai! Eh. Drenaggio. Che cacchio vuol dire? Drenaggio, manuale. Infliggi danni al nemico assorbendo l'IPV. Grande! Che cacchio vuol dire? Ehm... Eh, scappa via. Ho spostato, no? Che cacchio vuol dire? A me che cacchio è? È che cacchio vuol dire? Non è così. Grazie veramente. Kojirohan. Kojirohan! Yamato-san! Takeru-kun! Grande affinità Ancora? Eh c'è ancora tantissimo lavoro da fare Bene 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 Cioè no male Perché questo video sarà segnalato da copyright Mannaggia la vacca Guarda sicurissimo Però vabbè Pazienza Eeeh Va bene Allora ragazzi Direi che Ah il retiranno Questa è bellissima Cioè Bellissima Cioè sì Il bel Diciamo l'episodio Bellissimo episodio Sì sì Bellissimo episodio Questo qua Il retiranno Bellissimo Ok ragazzi Direi che per questo episodio Di Digimon Adventure Allora è tutto Vi ricordo che se ne sono ancora iscritti Il canale Iscrivetevi Se volete andare a giornare Sui prossimi episodi Di questo giocatore Da giocatore Mi dà un bel Pollicino Su di tutto L'episodio Ma grazie E la vostra In commenti Noi ci siamo Con un prossimo episodio Di Digimon Adventure Bella Di Digimon Adventure Di Digimon Adventure Di Digimon Adventure Di Digimon Adventure